Caterina, vuoi giocare ancora? Sì, però ti vedo che ti stai addormentando, Caterina? Ma c'è il dado che ha preso il caffè, te no? Come si fa? E ci voleva anche... Cioè, par condicio, armi pari, scusami. Tesoro. Troppo veloce. Amore. Addirittura, amore, addirittura tesoro. E come? Secondo me dice, ma io ti ho giocato a sto gioco, mica ti rigioco ancora, tanto ho già vinto. Voglio un avversario piuttosto. Non come capisci? Oh signore, mi sta addormentando. Amore, mi cala la pappa. Sono bravi ipnotizzatori. Caterina, ti stai rompendo le balle? Un pochetto. Un altro gioco più divertente, quello del grano. Lei sceglie in quale mano ce l'hai. Tanto vince anche in questo. Si accorge anche quando la stiamo fregando, non c'è grano per niente. È vero, amore? Sì, madonna mia, e dove? Caterina? Caterina, dove c'è? Grano? Dove la... brava! Madonna! Che tesoro! A papà! C'è il canellino lì. Anche qua c'è. E c'è un canellino anche lì. E c'è un canellino anche lì, tesoro. Madonna mia, dove? Dove lo sta cercando il dado? Eccolo! Caterina, è lì. Che non è buono. Non è buono. Oh, giocattolino. E adesso, amore, devi saperti dire dov'è. Prima devi fare un altro round per avere del grano. Devi vincere anche questa manche. Devi essere brava, amore.